3, 2, 1, vai, tento, rosso, in sinistra 4, tira lunga occhio, in destra 2, nel sinistra 6, nel sinistra 6, nel sinistra 2, nel sinistra 4 sull'osso, diventa 6, nel sinistra 5 occhio, in destra 6, nel dosso, in destra 2, nel sinistra 3, diventa 5, diventa 3 la pianta, occhio, in destra 2, in dosso, dritto, occhio, per sinistra, in destra 2, in sinistra 6, 50, taglia sinistra, sinistra 5, lunga, rota la pina, occhio, in destra 2, in sinistra 3, intornante sinistra, in destra 5, lunga, piena, per sinistra 1, per ritardo a pinarai, destra 2, gira lunga, in sinistra 4, piena, per tozzo, in destra 6, per sinistra 5, due tempi, in destra 6, per sinistra 5, corta occhio, in destra 6, in sinistra 3, 50, cartello, destra 2, 50, destra 5, piena, gridici, per destra 6, per destra 6, occhio, per sinistra 6, per tozzo, per destra 6, per tozzo, in sinistra 3, occhio, in destra 3, più, sull'osso, in sinistra più, per tozzo, in sinistra 6, in destra 5, piena, diventa 1, più, per tozzo, in sinistra 6, in destra 5, piena, in sinistra 6, due tempi, in destra 6, diventa 3, occhio, 50, dosso, in ritardo, in sinistra 4, occhio, in destra 6, due tempi, occhio, in sinistra 5, sull'osso, in destra 3, per sinistra 3, più, in destra 6, in destra 6, 50, dosso, 6, a sinistra, in sinistra 6, per muro, sinistra 2, più, per ritarra palo, destra 3, 50, destra 3, in sinistra 3, in destra 4, in sinistra 3, diventa 6, rotta, in destra 5, lunga, rotta, in destra 6, lunga, salta rotta, sull'osso, diventa 5, occhio, sinistra 5, due tempi, occhio all'interno, 100, cartello, tornante destro, stretto, stai largo, in sinistra 4, lunga, piena, 100, alla pianta, destra 3, più, occhio, in sinistra 3, più, per destra 6, il muro, in sinistra 3, occhio, per destra 1, in sinistra, destra 2, indosso, in ritardo, a sinistra 3, per destra 4, sporca, occhio, diventa 6, diventa 3, sudosso, ok, diventa 3, sudosso, in sinistra 3, più, diventa 6, in destra 3, più, per destra 3, occhio, per destra 3, in sinistra 2, per destra 4, corta piena, per sinistra 3, più, per sinistra 1, in destra 2, occhio, in sinistra 2, occhio all'interno, per sinistra 3, più, gira lunga, per destra 3, per sinistra 4, più, occhio, forse acqua, per destra 1, per sinistra 2, gira, occhio, scivola, in destra 5, corta, scivola, per destra 2, occhio, per ritardo a fine muro, sinistra 2, 50, sinistra 3, taglia, per destra 4, occhio, per destra 4, occhio, per destra 6, due tempi, sudosso, diventa 5, occhio, due tempi, in sinistra 2, scivola, per sinistra 1, sinistra 2, scivola, per sinistra 1, 50, sinistra 4, occhio, in sinistra 4, sporca, occhio, in destra 5, sudosso, salta, per occhio, dosso, salta, sinistra 4, piano, sinistra 4, piano, 50, sinistra 6, sudosso, per sinistra 4, In destra 4, sudosso, occhio In sinistra 6 In destra 2, sudosso, occhio, diventa 6 Diventa 2, occhio Per sinistra 5, piena 100 Cancello, destra 6 Per destra 6 Per sinistra 2, 100 In sinistra 2, 100 Restra 6, sudosso In sinistra 4, diventa 2 Due tempi, 100 Restra 4, diventa 3 a rail Diventa 2 a rail Diventa 2 a rail Sinistra 2, più, occhio In destra 6 Per sinistra 6 Diventa 3, sudosso, chiude 2 Diventa 3, sudosso, chiude 2 In destra 2, più 50 In destra 1, sudosso 100 Rai, sinistra 5, salta, chiude 3 Occhio Occhio In destra 1 In sinistra 6, 50 Destra 2 In sinistra 2, più Per rotto Sinistra 4 Stop 7, 8, 20 Mi sa stavolta 8, 20 8, 20 Eh beh, è così Non è nuovo Non è nuovo Si In Un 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 Grazie a tutti